Ok, devo solo centrare questo salto. Posso farcela. Che stai facendo, amico? Perché mi stai tenendo... Oh, cavo! Addio, fratello. Ce l'ha però! Sto andando alla grande! Oh, no. Fratello... Non cadrò questa volta! Vieni, diamo inizio alla lotta. Ancora così debole? No! Sono più che in grado di affrontarti. Nani? Ti dimostrerò la disparità nella nostra forza. Fratello... N'è passato di tempo. Fratello! No, ancora lui! Non sono neanche tuo fratello! Fratello! Nossa eccellente! Se trovate gioia in queste follie, colpite il like ed iscrivetevi. Costringete i vostri cari ad assistere all'asceso del mio carissimo fratello. Non potrai essermi più fiero. Posso fare questo salto! Non puoi fare quel salto. AAAAAAAH! Fratello! No! Fartllo! No! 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 Grazie a tutti.